Dimmi, qual è stato il più ributtante atto sceno in tutta la tua carriera da criminale? Va fino in fondo, sputa il rospo, sii sincero per una volta, rispondi, essere ripugnante. I peccati del tuo passato si levano contro di te. Molti, centinaia. Quante donne hai avuto? Dimmi, seguendole per strade buie, da piedi piatti, eccitandole coi tuoi grugniti strozzati. Insisto a voler sapere. Dove? Come? A che ora? Con quante? Ti do solo 3 secondi. Uno, due, mi prenderò cura di te nel modo giusto, basta tentennare. Quel che desideravi è successo. Da questo momento tu sei evirato e veramente mio, una persona soggiogata, gatto senza coda. Dov'è finito il tuo arnese riccioluto? Qualcuno te l'ha mozzato, bel canarino. Canta, uccellino, canta. È floscio, come quello di un bambino di 6 anni che fa pipì dietro a una carrozzina. Vieni, tesoruccio caro. Voglio dirti una parola, amore, solo per cercare di correggerti. Solo un discorsetto da cuore a cuore, dolcezza. Ecco qui una buona ragazzina. Voglio solo correggerti per il tuo bene in quel posto così morbido e riparato. Come sta il tenero di dietro? Oh, sarò delicata, cocca. Comincia a prepararti. L'anello al naso, le pinze, la bastonatura delle piante dei piedi, il gancio, la frusta, te li farò baciare al suono dei flauti come capitò a quella schiava nuviana dell'antichità. Stavolta ci sei dentro, fino al collo. Ti farò ricordare di me vita natural durante. Mi siederò sulla tua faccia, sulla tua schiena curva come un'ottomana tutte le mattine dopo un'enorme colazione con fette di pancetta di Matteson e una bottiglia di Guinness. E succhierò il mio enorme sigaro da agente di borsa mentre leggo la Gazzetta del Taverniere. Senti tutto il mio peso, inchinati, schiava, davanti al trono dei tacchi gloriosi del despota, così brillanti nella loro fiera posizione eretta. Sacro fuoco, non puoi sapere cosa c'è in serbo per te. Io sono l'energumeno che segnerà il tuo misero destino e ti farà a pezzi. Ci scommetto da bere per tutti che riuscirò a svergognarti, figlioccio. Ti sfido a farlo impudente con me. Se ci provi, comincia a tremare perché la punizione del tacco sul collo ti sarà inflitta in tenuta da ginnastica. Molto probabilmente ti avrò maciullato per passarti allo spiedo nelle mie stalle e mi gusterò una fetta della tua carne con la cotenna grassa e croccante dalla teglia appena sfornata come fossi un maialino da latte con riso e limone o salsa di Ribes. Ti farà male. Adesso la veste per la tua punizione. Ti spoglierai dei tuoi abiti maschili, indosserai sopra la testa e le spalle la seta cangiante, lussuosamente frusciante, pure alla svelta. Diventerai come sono loro adesso, imparruccate, senza doppie punte, spruzzate di profumo, imbellettate con polvere di riso, con le ascelle depilate. Ti prenderanno le misure direttamente sulla pelle, sarai allacciata con forza crudele in corsetti come morse, con morbide imbottiture e stecche di balena fino al bacino decorato di brillanti nell'orlo più esterno. Mentre le tue forme, più carnose di quando erano libere, saranno contenute nella stretta rete degli abiti, sottovesti da 2 once e frange e decorazioni, creazioni di pregevole liggeria e un buon profumo. Di giorno metterai a bagno e sbatterai la nostra biancheria puzzolente anche quando noi signore non stiamo bene, e passerai lo straccio sulle latrine con le vesti tirate su e uno strofinaccio per i piatti legato fino alla coda. Farai letti, mi preparerai la vasca da bagno, vuoterai i pitali delle diverse camere, già, e li risciacquerai per bene, tutti e 7. Attenta, o ti toccherà sorbirla come champagne, berla bella calda. Rimarrai sempre in attesa di ordini o ti farò una ramanzina per i tuoi misfatti e ti sculaccerò ben bene sul severino nudo con la spazzola dei capelli, signorina. Imparerai a riconoscere gli errori del tuo comportamento. Di notte le tue mani piene di braccialetti e cosparse di crema indosseranno guanti a 43 bottoni appena spolverati di talco e con le punte delle dita delicatamente profumate. La stretta gonna audacemente corta, salita alle ginocchia per concedere una sbirciatina alle mutande
mutande bianche e le calze trasparenti sorrette da giarrettiere verde smeraldo con la lunga cucitura diritta che scorre fin sopra le ginocchia. Impara la fine andatura sui tacchi Luigi XV da 4 pollici, l'inchino greco con la schiena provocante, le cosce fluorescenti, le ginocchia che si sfiorano pudicamente. Esibisci i tuoi poteri di fascinazione e usali su di loro, asseconda i loro vizi gomorriani. Muori e sii dannato se hai il senso della decenza o pietà di te stesso. Posso darti un raro vino invecchiato che ti farà andare e tornare di corsa all'inferno. Disponi le ultime volontà e lasciaci quel po' di monete che hai. Ti seppelliremo nelle latrine tra gli arbusti dove resterai a marcire. Ti concimeremo, Mr. Flower. Addio, Poldi. Addio, Paparino. Ecco qua. Con questo anello io ti possiedo. Dimmi grazie, padrona, non uomo, donna.